Si da fare porca puttana Trova veramente non fa danno manco vai dj vai a comprare Traccato Non ti mettere in mezzo per dio che sono detto da sparare ma io ero in mezzo da un'ora Guarda maledetto come ha fatto a rompere il tecchini davanti a me, cazzo Viene a risale, viene a risale Ma non c'è chi nato da un'altra parte, maledetto tonno Insomma si salva la clip Sei nei primi